Guida veloce alla patente B, parte 7. Domanda 1. Cosa significa il segnale di lavori in corso? Indica la presenza di operai sulla carreggiata, quindi bisogna rallentare e prestare attenzione. Domanda 2. Quando si può sorpassare a destra? Solo quando il veicolo davanti sta svoltando a sinistra e c'è spazio sufficiente. Domanda 3. Qual è la funzione delle luci di emergenza? Segnalare un pericolo improvviso o un veicolo fermo sulla carreggiata. Domanda 4. Cosa indica un segnale di strada senza uscita? Indica una strada che non ha sbocchi, quindi bisogna tornare indietro. Domanda 5. Cosa bisogna fare prima di immettersi in autostrada? Accelerare sulla corsia di accelerazione e dare precedenza ai veicoli in transito. Domanda 6. Quale segnale indica che si ha il diritto di precedenza? Il segnale rettangolare giallo con bordo bianco. Domanda 7. Quando è vietato usare il clacson? Nei centri abitati dalle 22 alle 7, salvo emergenze. Domanda 8. Cosa significa un segnale di divieto con una freccia a sinistra sbarrata? Vietato svoltare a sinistra. Domanda 9. Cosa bisogna fare in caso di nebbia fitta? Accendere i fendinebbia e ridurre la velocità. Domanda 10. Cosa indica un semaforo con una luce verde lampeggiante? Sta per scattare il giallo, quindi bisogna prepararsi a fermarsi.